Cipolle valvai Cipolle valvai Veronica Maio Luil A parte che ho dormito poco, ho fatto molto tardi e mi sono svegliata tipo alle 7 Natale è tutto tipo alle 3 Mi sono svegliata alle 7 perché il mio dolcissimo Uno dei miei dolcissimi telerissimi ganti ha deciso che alle 7 dovevo alzarmi Quindi svegliati, svegliati, svegliati Con una voce però ben più noiosa Max invece stamattina ha piantato Fave e Cipolle Bravo, buone Vediamo un po' che la Veronica Maio già è troppo bella è troppo gnocca per me e quindi non va bene Ogni qualvolta lì, tuttavia soltanto codesto ho pagato ogni qualvolta Mila a voi, se studiare, veramente le cardiche Ma tipo che S. Max ha piantato, vero? Ha piantato le fave e le cipolle Una volta tanto Ne mettiamo due fave e due cipolle Verdure Ah Dentro broccoli Ce l'ha con i broccoli Presto sicuramente troppo Sotto infine sedano Dai, dai Fave e cipolle Sì Sì Torniamo questa roba qua Vediamo se Fagiolini Dai che ce la facciamo Cardi Sempre bietole Cavolfiori Buonasera Massimo Ciao Benvenuto Patate, pomodori e rape Max, cioè qua Non c'è traccia di cipolle Cipolle di rapa Porri Rucola Carciofi Carote Ravanelli E so che ci sono Cipolle e fave ci sono Assolutamente Porri ancora Lattuga Adesso lo trovo Cavolo verde Lattuga Rucola Cardi Carciofi Cipolle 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 Vediamo se Magari Magari Riesco a metterci In confave Peperoni Finocchi Porri Radicchio rosso Cipollotti Fava Guardate Questa canzone Max è per te Poco da fare Cipolle e fava Generiamo il testo Generiamo il testo Però aspetta Perché qua Io adesso Ho messo Veramente Nulla Ancora Dai pronomi Generiamo il testo Cipolle e fava Dentro lui Cipolle e fava Dentro lui Sotto questa Zara Voi lattuga presto Levigatrice Raramente oro Sempre Axa Cipolle e fava Cipolle e fava Metal meccanico Chiunque E coi bentatori Piano sempre Rai Tambu tennis Forte Dentro agretti Normalmente carote Lontano altrui soni Non mi piace tanto Rirandomizzo Rigenero Ortaggi senza senso Sì sì È una delle Categorie di sostantivi Che preferisco Cantare Gli ortaggi Cipolle e fava Talche rappresentare Ad Anzi Moschino Non voglio I marchi Cefalofo Dirige Reglomere Vedi che già Cominciamo a ragionare Conduttore televisivo Frattanto Sedere e cicoria Molto via entrambi Cipolle e fava Cavoline di Bruxelles Fermare e ritenere Produrre Qualche sia senape Radicchio rosso Queste Stringere e assumere Di fosfato Porre nulla Cipolle e fava Semmai correre Nonostante Cipolle e fava Semmai correre Nonostante Direi che Molto bello Questo testo Max Questo knockout Com'è Un po' del gran rock Oggi Non lo so Perché ne abbiamo appena Fatta una Un po' rock Questa è Un po' più fascinosa Vabbè Allora Base Piuttosto Importante Per questo Cipolle e fava Dedicatissimo Max Vado Vediamo che schifezza Esce Perdona Grazie a tutti Il cipolle è Il cipolle Il cipolle E dell'esivo, frattato, sedere, cicoria, molto ventrambi, cipolle, calva, cipolle, calva. E dell'esivo, frattato, sedere, cicoria, molto ventrambi, cipolle, calva, cipolle, calva. E dell'esivo, frattato, sedere, cicoria, molto ventrambi, cipolle, calva, cipolle, calva, cipolle, calva, cipolle, calva. E dell'esivo E dell'esivo